Stavamo passeggiando Giorgio che succede? Io non saprei perché stavo passeggiando e... Cioè, qua sembra esserci la casa di Man Invisible per strada Però non so Lascia anche la sua maschera Sì, c'è la maschera e vestiti Sembra che si sia alzata e che se ne sia andato Ci sono anche varie opere Oh, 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 oh Nooo Un colpo di vento Un colpo di vento ha dato un colpo di allo Pazzamissima Qua c'è arance Sì, c'è La banana, quella è una citazione di Cattelan Possibile Fiesta, fiesta della banana Ma non ne sai di più Io non so nient'altro È una storia incredibile questa Con la maschera è Perseveranza E' incredibile I tappeti Delle bombolette E' incredibile